Un cordiale buongiorno e ben ritrovati al notiziario di prealpina.it. Dai tamponi ai vaccini. Rivoluzione al drive-thru delle fontanelle a Malnate, finora usato per verificare la positività al virus, che è destinato a trasformarsi in un hub all'aperto per le vaccinazioni direttamente in auto. C'è un progetto per installare 2 linee di inoculazione con l'obiettivo, almeno in una prima fase, di vaccinare tra le 250 e le 300 persone al giorno. Per concretizzare il progetto, magari seguendo l'esempio dell'hub inaugurato un mese fa a Milano, occorre però la collaborazione di tutti gli enti. Intanto sul fronte dei contagi, pur tenendo conto che si tratta del bilancio di inizio settimana, si registra un netto calo. Dai dati forniti dalla Regione ieri risulta che in provincia di Varese i nuovi casi di positivi al virus sono stati 28, un quarto rispetto a quelli registrati domenica, mentre in tutta la Lombardia sono stati 997, sulle 19.022 persone sottoposte a tampone. Calati anche i ricoveri in terapia intensiva, 811, cioè 3 in meno. Vedremo in giornata se il calo sarà confermato. Spostiamoci a Cesate, dove al Sogno Verde, una struttura di accoglienza per malati disabili psichici, 7 operatori sono finiti sotto accusa per maltrattamenti. Il servizio di Veronica De Rio. Chiusa dai carabinieri della compagnia di Busto Arsizio la comunità lager Sogno Verde di Cesate, nell'Interland milanese. Questa mattina all'alba i militari hanno posto fine all'incubo quotidiano che andava avanti almeno dal 2017. Sono 9 gli ospiti disabili psichici, tutti adulti, che subivano punizioni corporali e vessazioni, che sono stati trasferiti in una residenza sicura. 7 persone sono state sottoposte a misura cautelare con l'accusa di maltrattamenti e violenze ai danni dei 9. Agli arresti domiciliari i 2 titolari. Il provvedimento è stato emesso dal GIP di Milano Alessandra Clemente al termine di una indagine coordinata dal PM Rosaria Stagnaro della Procura della Repubblica di Milano ed è stata condotta dai carabinieri della stazione di Castellanza, dove un ex dipendente aveva sporto denuncia. Incendio questa mattina a Castano I. A fuoco un appartamento in una palazzina di via Bengasi. L'abitazione è rimasta devastata. I vigili del fuoco sono riusciti a evitare che le fiamme si propagassero alle altre abitazioni dello stabile. I danni sono ingenti, fortunatamente non c'è stato alcun ferito. Spostiamoci a Busto Arsizio, dove chi deve rinnovare la carta d'identità attende anche 3 mesi. Colpa di un'anagrafe ormai al collasso, tra smart working e aperture soltanto al mattino. Anche con la prenotazione l'attesa non cambia, molti cittadini hanno cominciato a protestare, mentre i sindacati rimarcano che il problema è legato all'orario ridotto e alla carenza di organico. Tutto è stato peggiorato dalla pandemia. Spostiamoci ora sul lago di Varese, dove verranno valorizzate le sponde e la pista ciclabile che circondano lo specchio d'acqua. Coinvolti 12 comuni, dei quali 9 rivieraschi. È partita la progettazione che rientra nell'accordo quadro di sviluppo territoriale per il risanamento del lago di Varese. Ieri il primo incontro a Biandronno. In chiusura la pagina sportiva. Per la Serie C Gold di basket, il V-Sport Legnano è in trasferta a Basilio, sul campo dello Sporting Milano 3. Inizio del match alle 21. Per ora è tutto, un augurio di un buon pomeriggio e arrivederci all'edizione delle 19 del notiziario di prealpina.it.